musica, divertimento, tradizione, coriandoli, gruppi in maschera hanno caratterizzato il riuscito pomeriggio di carnevale andato in scena a Locana. Un sabato 17 febbraio, dove il grande lavoro della Proloco e del Comune, unite in sinergia, ha permesso di vivere qualche ora di allegria alla presenza di un folto pubblico fatto di grandi piccini che si sono divertiti, hanno ballato e hanno sfilato per le vie del paese. Il tutto insieme ai classici personaggi della festa valigiana, ovvero il Magnin e la Magnina, al secolo Giuseppe Mussatto e Rosa Lucia Mezzano. Il primo già dipendente comunale, la seconda amata ex insegnante delle scuole cittadine, con il loro sorriso, la loro spontaneità e la loro disponibilità, sono stati due perfetti padroni di casa, i quali, dopo aver ricevuto, come vuole la tradizione, le chiavi della città dal sindaco Mauro Peruzzo Cornetto, hanno di fatto guidato con maestria la manifestazione. Manifestazione apertasi con il ritrovo di fronte al municipio di pubblico, maschere e gruppi storici, nonché delle majorette di Ozenia, che poco dopo le 16 hanno avuto il compito di aprire il corteo. Completata l'uscita dei Magnin e Magnina dal balcone del comune, è stata quindi la volta della passeggiata per le vie del paese, a cui ha fatto seguito, presso la zona di Nusiglie, l'abbruciamento del fattoccio, simbolo del carnevale come gesto di buon auspicio. Un aperitivo, una golosa cena e poi ritmi travolgenti offerti dalla Full Party Band hanno questa volta, nelle sale del Vecchio Mulino, fatto calare il sipario su un'edizione 2024 del Carnevale di Locana che si può definire decisamente riuscito.